Siete Vignole, questo è l'altro scoop della nostra emittente, siamo nella tana della Mano Nera, che ormai è imperversa da anni, mesi, è arco. Noi siamo riusciti a andare dentro nel suo sgabuzzin, da dove scrive, manda le foto e crea casini. Mano Nera, ma non ti vergogni a fare queste robe? Dovrei vergognarmi? No, insomma, anche perché parlare mai così del prossimo senza dargli possibilità di replicare, insomma. Ma per quello replicare può replicare quando vuole e non è parlare male, no? È raccontare quel che succede, perché a me a volte la mattina mi devo presto, capito? Sì. E ora vado lì al sole, che devo aspettare però che Carletto imbrocca tutti i giornali, perché sennò non posso leggere, mi dici ti lascia stare perché ti sbagli sempre a imbroccarli. Ora aspetto, però dopo leso, però go la mia scaletta, prima leso l'Adige, mia che sia più bravi, perché è una questione così di organizzazione. Ma l'Adige, dopo il Trentino, lì che abbiamo ancora l'Alto Adige, però non capiamo neanche al nord e quelle robe lì, e dopo la Gazzetta, perché la Gazzetta mi devo sempre guardare come si chiama quelli lì che va in giro per popolari da Milano, se mi compra un Zubador, compra qualche dunde, perché di sempre chi compra roba grossa alla fine non sempre finire. Quelli del Milan, dai, capisci? Sì, Galliani. Dopo il resto cosa vuoi? Te giri per arco, te guardi, te sbini, te smoni, te slampi, te fai su di tutto, come vuoi te. Lei che mi dice che ti hai scoperto il sistema di far foto e mandarle col computer e da allora le fine. Ogni tanto però anche domanda anche scusa a chi che legge, perché che sta uno a pronto 6 anni per mi dice ma che cazzo scrivi? Proprio se di cazzo che non si dovrebbe neanche dirlo, ma dico così. Godete, amico, voi dei grossi, le lettere le piccoline, una volta ti carichi sulla la A, vai fuori la H, porta pazienza, bisogna però che qualche dume fescoletta mi dovesse una roba, sa come quei telefoni una volta con la roella? Sì. E volevo dire di qui, no, capito? Ma io già sempre più piccolo, amico, il Deon, che non è proprio da ginecologo come Deon, però è un Deon grosso, insomma, non è che... Ma ogni tanto mi sbaglio. Ascolta, ma perché te la dai su così tanto con quei deriva? Ecco, chi vorrebbe dirti una roba, perché non è vera questa qui, no? Lei Lori, che è una volta come tacchini, cioè se di tacchini, aspetta che ti rovina una tela che mi sono dette quindi è tacchini, no? E una volta quando te ne vedo, sa che ti butti fuori di me, ti fai più, arriva sempre il tacchino che lo beccolo, no? Cosa vuoi che cambia quelle arriva? Non è le Lori che arrivano, capito? Ah, ho capito. Cioè, mi sono nato solo al Morandel, ho fatto le scuole a Riva, sono stato tanti anni, mica perché lo fate quelle nuove, perché non mi pareva più via, e sono stato lì 5-6 allora li conosco quasi tutti, dopo magari sa per via del ballon, per via là, mica sono un buccio di amici, però che sempre sapete Rivanel, no? Perché abbiamo mettito si sta a Riva diversi anni, sai che Rivanel è quel che quando andavamo al cinema Perini in Pizzonera il venerdì, noi ne vezzò con la maglietta, Rivanella invece il becco con la camicia bianca, la gravata. Dopo ci facevano prestare i soldi per venire al cinema da noi, no? Però cazzo la differenza era quella. Allora mi con quelli mi godono, no? Ma le anche belle,
il problema è che non vede più di quelli, capisci? Allora gli altri, quelli che vengono da fuori, tipo qui da Limone, che hanno fatto i soldi, che arriva chi compra le botteghe, poi noi capisco, perché noi è in linea con il ragionamento che poteva avere di noi, no? Allora si arrabbia e mi dice, oh, tu te la vai su, tu ti hai fatto i soldi, è vero, ho fatto i soldi perché al 2 di agosto i devi venire a trovarmi lì. Allora, mi a tutti che piacciono. Allora, se vuoi che venga a tutti da me, abbiamo chi compra. Oh, no, 10 euro è vero. Ma sa quanti che vignerà? Ma sotto gira a Ciacere che supposto il numero della Busa che sarà una specie di lista del nuovo governo di Arco per la prossima primavera. No, Ciacere è il... No, secondo me le Ciacere messe arte dal Paolo Mattei. Paolo Mattei si è stufato, le è via e l'ha detto vado via perché probabilmente non posso competere con una lista di persone che vinerà dopo, capi com'è? Però a me questa non l'ho capita, anche a me l'ho sentita lì al baretto, no? Lì al baretto, te vai lì 2 o 3 volte, ti metti insieme, non una lista lì, ti metti insieme a una ventina di liste, però è una roba che mi ho sentito che dentro, non lo so, parlava di un assessore da Bologna che faceva il primario fuori all'ospedale di Arcoli, non so come si chiama, il Franco, un nome così, insomma. Ed essere che quel dopo viene diversi, però meno che c'entro niente. Sì, no, praticamente. Tra mia che vado a perdere tempo, però. E ascolta, invece, comunque da qui a febbraio qualcosa bisogna fare, insomma, non si può lasciare, dico, Arco senza sindaco, o il Beta era all'altezza, secondo te? Queste robe chi non che sa, perché ti vedi, mi scrivo solo monade, vabbè che loro monade può darsi che non so, però le mie monade le diverse delle sue monade, capi com'è? Le è più che me le capisco, capi com'è? Tolto qui da riva, ma gli altri le capisco, cioè non so, non posso mica, cioè no, dai, ti mi fai delle domande, queste qui le alta un alto livello, cioè la politica di quelle grosse, no. Cioè te con la politica non ti c'entri per niente. Non sono mai centrato, cioè, non so, quando ho finito le elementari subito dopo le elementari in maniera nominata capo classe, capisci bene? Sì, ho fatto il militare, mi ha detto ti te fai il caporale, mi ha detto fammi un piacere, lascia stare. E infatti ha fatto il mio amico e l'ha finito il militare 6 mesi dopo di me, no? E allora l'ho tagliata ancora allora, capì che era meglio così. Vuoi vedere la foto di quando ero militare? Ti faccio vedere la foto? Guarda che bel puttana che ero, guarda. Che roba. Che roba. Tradisci mai di, no? Mai. Questo qui, non solo ero bravo così, questo qui, ti te credi che fosse lì militare, che invece mio fa la comparsa con al posto dell'Albertone dei Sordi nel vigile. Ma dai. Sì, perché quando lui fa finta di andare in moto, ero sempre lì. Perché te con il moto Guzzi la Lodola, la conoscevi la Lodola? Sì. Ti te conoscevi la Lodola? Te l'hai conosciuto le colombine, quelle robe lì, la Lodola era una Guzzi, 675. Guarda che corridor che ero. Ma sai che assomiglia a Sordi? Sì, ma sai che ancora dammi dei tuoi di soldi? Ma io ho promesso 50.000 lire, bianca l'odore. Allora, approfittiamo di questo momento qui per dire che 50.000 lire che arriva ancora alla mano nera. Niente, ma da niente. Con la rivalutazione cosa sarà? 20 euro. A me ne avrei a usare di 50.000 lire di quelle vecchie. Vabbè. La tacca su? Ma tacca da su. Va bene. Mano Nera, grazie di tutto. Perché la fili? Certo. Per stavolta sì. Perché se no te metto grigio.